L'interporto di Padova è il primo d'Italia, quello di Guangzhou il quinto al mondo. Già da questi numeri si capisce quanto sia interessante una collaborazione tra il porto cinese della regione di Canton, abitata da 61 milioni di persone, e la struttura padovana, cresciuta nel 2019 del 6%. 3 alti dirigenti del porto di Guangzhou, 2 cinesi e un olandese, hanno visitato l'interporto, definendosi stupefatti, e già presenti a Genova hanno dato per sicura una collaborazione anche con Padova. È una società pubblica che funziona benissimo, produce utile, fa fatturato, è gestita bene, per cui è da sfatare il concetto che il pubblico non funziona. Il pubblico funziona benissimo se è gestito bene. Da Guangzhou parte la Via della Seta, un collegamento commerciale con l'Europa che la Cina sta sviluppando e che potrebbe avere un punto finale proprio in Italia e a Padova. È un ottimo interporto, un ottimo modello, siamo rimasti molto colpiti. Le merci qui vengono smistate velocemente con una tecnologia davvero avanzata. In tutto questo si inserisce anche uno sviluppo dei rapporti tra l'interporto di Padova e il porto di Venezia, per ora solo un progetto embrionale ma destinato a svilupparsi e a crescere. Siamo diventati praticamente il retroporto di Genova, come ci piacerebbe diventare il retroporto di Venezia, mi auguro che presto venga fatta anche questa, e l'interporto ha modo di crescere ulteriormente. L'interporto è un gioiello. Tutto ruota attorno alle navi portacontainer sempre più grandi e impegnative per i porti che devono caricare e scaricare velocemente le merci. Genova e Padova in questo senso sono già ottimamente collegate. La delegazione cinese ha invitato sindaco e vertici di interporto a Canton per completare l'accordo. Il nostro porto è molto grande, abbiamo già molte merci che vengono in Italia e a Genova, ma anche a Padova, e vogliamo che questa collaborazione diventi sempre più importante in Italia. Puntiamo a velocizzare i trasporti e ad aumentare il traffico.